Gli applausi non sono mai troppi. Il palco è pronto, il prossimo gruppo vi farà entrare nella magica parodia di Mary Poppins. Un grande applauso per i Saranno Famosi. Cari pochini! No, mi ha dato un mafupì! Liga più, visti! Cosa che dai da mangiare? Pa e dinamite! Ma sì, diciamo! A fuoco mi chi faceva una volta, aveva dato una meglio paron! Amici, se n'è andata! Certo che una tata così abominevole non l'avevo mai vista! Poveri bambini! Oh, hai tu visto? Hai voluto stare trio che ave fa? Ma niente da fare, non sei tanto lenta quanto brutta. Beh, io andavo così veloce che non si vedevano neanche le gambe. E per forza, ti sei così corta che te mi pare l'ottava nana. Stroppola. Come vorrei una tata buona che ci faccia giocare e che non ci dia mai la medicina. A te volevi dire l'olio? L'olio? Ma una tata di quelle giuste non si potrebbe mia averla, non so, una tipo la belene. Oh, ha fottuto quello che mi dice, ma non mi serve neanche a palla. Ma com'è questa belene? È la sepona. Ah, sì, altro che scorfolo di prima. Ma la Belen non è una tata. A te visiti? Beh, andiamo a cercarne un'altra. Vabbè, e dopo andiamo a tirare i sassi ai colombi. Sì, dai. Ma dove stai andando? E i bambini? Non voglio neanche saperlo! Mi non fa più la tata di chi tu bambini che fianchi a gara! Piuttosto, avrò ancora le banane in Alaska! Oh, e cosa dirà mio marito quando torna? Ah, non me ne frega! Winifred, dove sono i bambini? Caro, non ci sono. Tati Achetti li ha persi. Persi? Ma allora ti sei proprio una babuina? Mi sono una babuina? A te mi fai peccato una famiglia così? Ma come si permette? Ma vada via! Ma sì, la capra, vada via! Capra, vada via! Sei così rozza! Atto! E sempliciotta! Mi? Ah, sono anche rozza! E sempliciotta! Ma ti, te mi pare incrociato con l'occhio! Ah, era ora che tenessi via Befana! Spostate sotto, tiro sotto con la bicicletta! Ma non dovevate trattare così quella povera tata Katie? Ma se la te piace tanto, a te puoi dire anche a te girtela. Quando che te fai i massaggi, la te cava la prima pelle. E poi voleva giocare a briscola,
e a Boccia e mai con gli aquiloni. E quando che era ora da dormire e mi buttavo su dal letto, mi a dormire che era quello che se voglio d'oro. E poi faceva anche le fossette. Beh, adesso venite, vi porto a casa. Fermi, il vento sta cambiando. Vento dall'est, Lucia, è là. Qualcosa di strano tra poco accadrà. Troppo difficile capire cos'è. Ma penso che un ospite arrivi per me. No! Dov'è? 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 Sono Mary Poppins, la tata che tutte vorrebbero avere. Cattivi, inizio un colpo. Ma chi è? Ha detto che si chiama Mary Poppins, la tata che... Ho capito, ma non si mia la bilea. A te che aveva detto di non dare urtinalla dei cisi. A me piace, non vedi che è magica. Ma sei proprio vero. Che disgrazie, non ne viene mai da sole. E ne arriva un'altra. Jay, Michael, venite. Chiudi quella bocca, Michael. Non sei un merluzzo. Piede destro, avanti. Ha detto piede destro. Ma va avanti, ti che te sei tutto stroppo, ya. Andiamo a passeggiare. Opla. Bella signoccolona, quanto tempo! Bert, non è questo il modo di rivolgersi ad una signora? Mary, se anni che ti te vemi, vago, e non si combina niente! Che cruo! E anche tonto! Senti sti qua, cipa e cioppo che parla! Lo sai, Bert, quando il vento cambia, devo andare. Mi resto qua come un pampano. Ti prego, Mary Poppins, non andare via. Sì, non è vero che volevamo gli abilene. Su via, Bert. Facciamo divertire i ragazzi. Sì, ma dopo, Mary, attenzione del gruppo mia. Bert, su via, Bert. Dai, a te calma la calunnia. Su via, Bert. Tirate la manco. Venite, amici, tutti insieme. Venite a salutare Mary Poppins. Supercalifragilistica spiralitosa, anche se ti sembra che abbia il sonno spaventoso. Supercalifragilistica spiralitosa. Basta un poco di zucchero alla pillola, va giù la pillola. Basta poco di zucchero e la pillola va giù, tutto brillerà di più. Mary Poppins, Mary Poppins, Mary Poppins, Mary Poppins, Mary Poppins. Vi saranno famosi. A 5. Fermi qua un attimo, Luciana. Vieni qui, anche per voi c'è...